devo continuare con il sugo? no, tu devi vincere il sugo non vedi che non ho vinto il sugo io? Davide vai non mi attenta se non davvero basta riso guarda quelli che ho preso Davide gioca buonanotte cioè da qua a di là tocca a me dopo esse ci sono io no, tu hai fatto la fila adesso tocca a Davide Davide vai Davide non puoi mangiare Davide oggi tu ti ho fatto capire facciamo la pietà per Davide per dare un po' di cibo? no è pure io no, dopo il dinamico ci sono io dopo il dinamico ci sono io ma io voglio il sugo io voglio il sugo pure non vado Davide non ha vinto Davide Davide vai te la fai amore Davide Davide è un po' di cibo è ora che lo sai Davide questo lo sa che non vi gioco e non fa niente Davide Davide vai a giocare ti bevo ti bevo ti bevo ti bevo ti bevo amore dai è vabbè no non vado a andare no che viene no Esther no Esther no Esther dai Esther sì Esther sì no Bobbi Bobbi Esther amore guarda solo tu Esther va via Esther va via Esther non posso tirare la bottiglia Esther Esther sta a fianco così prende il cibo Esther basta no? no no poi l'avevo detto è poco basta basta aspetta ti sta aiutando perché tu stai buttando ok Esther basta Davide vieni a giocare dove sei Davide? Davide no vale anche se hai vite no anche se hai vite no ma non mi ha rosa no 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 tu hai giocato Davide Davide no no Davide